Abbiamo parlato di questo momento così tante volte che oggi sembra quasi surreale. Eppure, come la vita ci ha insegnato, eravamo destinati a dichiararci amore eterno. Mi ricordo tutti i pensieri che mi frullavano in testa quando ho iniziato a capire di essere gay. Perché io? Cosa farò? Qualcuno mi amerà? Riuscirò a sposarmi? Proprio su quest'ultima domanda spesso mi soffermavo a pensare. Mi arrabbiavo con me stesso e con la vita. Mi sentivo perso, mi sentivo solo. Ma c'era qualcosa che ancora non sapevo, qualcosa che avrei scoperto nel momento giusto. Per tutto il tempo in cui mi sono sentito triste e solo, la persona che avrebbe cambiato la mia vita, la persona alla quale avrei chiesto di sposarmi, la persona con la quale avrei voluto costruire una famiglia, era solamente 2 ore di catamarano lontano da me. Certo, per scoprirlo ne è passato di tempo, ho fatto pure qualche scelta bizzarra prima di trovarla, ma eccola qui, eccoti qui, davanti a me, bello come sempre, con gli occhi buoni e la purezza di un bambino. Se oggi sono così orgoglioso di chi sono, lo devo a te, che sei stato la mia forza quando volevo mollare e la mia voce quando non potevo parlare. A te, che sei la mia anima gemella, il mio miglior amico, l'amore della mia vita. They say that beauty is in the eye of the beholder, and here in front of me is the beauty that I hold. You stand here whole, with your scars and everything you consider imperfect. Let me show you what I see. I see galaxies in your eyes and fire in your soul. I see journeys in your palms and adventure waiting in your smile. I see what you cannot. You are absolutely, maddeningly perfect. A man that makes me laugh, cry, be angry, feel loved and special, but also a man that has changed my life. A man that has reminded me of who I really am. Love isn't something you find. Love is something that finds you. And it found us at the right time in both our lives. Growing up, I have dreamt of this moment in so many ways. I not only find myself lucky enough to be able to do it, but even more lucky to have found a person who totally completes me. You fill my heart with love, my soul with hope. Hope for a future, an endless love, a family. When you're a child, you assume your parents are soulmates. Our children are gonna be right about that. You are my best friend, my biggest supporter, my soulmate, my lover, and my forever. John, auguriamo un futuro costellato di gioia, amore e persone che apprezzino il vostro cuore, che è puro e gentile. Grazie per averci volute al vostro fianco. Grazie perché ci avete scelte per essere parte delle vostre vite. Vi vogliamo bene! Cheers to our special friends. We wish you a family to nurture, shelter from the storm, a cozy fire to keep you warm, but most of all, when snowflakes fall, we wish you love. Cheers, we love you both. Te amamos! Da oggi, il 2 settembre, sarà un motivo in più per credere nell'amore. L'amore che non ti lega e nulla trattiene, che apre i pugni e scalda il cuore. L'amore che ha mille steli, ma è solo un fiore, che può nascere su terre dove non arriva il sole. L'amore che include e non esclude. L'amore che narra di libertà, perché può nascere dovunque, anche dove non lo aspetti, anche dove non lo cercheresti. Quindi ama, amati, amiamoci,
ogni giorno, nel tempo sempre, senza misure e senza paure. When you love, you understand the truth of the other. His peace, his struggles, his mistakes, even if his path is different from yours. Because to love means to fully trust in the fact that the other will always be there, whatever happens. Living without loving is the same as not living. Loving every day means living forever. Prometto di esserci sempre, di far mia ogni tua scelta, di lottare insieme per ogni battaglia e gioire insieme per ogni successo. Prometto di darti lo stesso senso di pace e serenità che solo tu riesci a darmi, di ascoltarti senza tempo e pretese, di proteggerti purché tu sia felice. Prometto inoltre di farti indossare per prima i vestiti che compriamo per entrambi, di darti la porzione più grande della carne alla pizzaiola e di farti ridere sempre. Ti prometto di crescere insieme con i nostri figli e i nostri nipoti, tenendoci per mano finché morte non ci separi. Prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Ti amo. I promise to always respect and take care of you. I promise to always fill your days with smiles and laughter. I promise to try and not be too stubborn. I promise to forever take the best Instagram photos, always massage your feet, always have McDonald's Sunday night, and always prepare your favorite pumpkin soup when your quarantine needs cuddles. I promise to be by your side through the best and worst times, to love you more with each day. But most of all, I promise to hold your hand tight and never let go, come what may, until our last breath. As I told you once and promised to say again today, you are the light of my eyes, the fire in my heart, the child in my soul, and the love of my life, in hope. Michele, take this ring as a sign of love and fidelity. John, take this ring as my love and fidelity. And fidelity. By the love that has brought you here today and by the vows you have pledged, it is my great honor to pronounce you husband and husband. Make this. Michele, Johnny, finalmente questo giorno tanto atteso è arrivato e io sono felice di poter gioire con voi. L'augurio che vi faccio è che vi dovete volere bene per tutta la vita. Io credo
che è stato Dio a farvi incontrare e così sia. Michele, anche il nonno Benito in questo evento speciale del tuo matrimonio sappia che lui guarda dal suo posto dove si trova. Sarà contento e gioisce insieme a noi. L'augurio che ti ha voluto bene da piccolo, il ricordo più bello, quando sei sceso e ci hai rubato il pane e scappasti e il nonno ti gridava porta il pane e tu io ho fame no no e noi risate infinite. Ora Michele e John auguro, l'augurio del nonno è che ve lo fa dal cielo. Nonno Benito. In questo io sono contenta di te, nonostante mi hai fatto conoscere una realtà che prima non capivo. Adesso questa situazione non mi spaventa, perché quello che conta è la fedeltà e l'amore che avete l'uno e l'altro. Unite sempre. Michele, il mio amore per te non è mai cambiato. Adesso amo anche a giorni come amo te. Vi voglio bene sempre. Infiniti auguri di cuore e affetto dalla nonna Corradina. Dio vi benedica e vi custodisca sempre. Due anime gemelle. Vi auguro la stessa affinità e complicità per tutti i giorni della vostra vita. Vi auguro di scegliervi ogni giorno, di trovare sempre nell'altro il sostegno e il conforto che vi serve. La spinta e la forza per andare avanti, di condividere ogni gioia e di dividere ogni dolore. Siate ancora l'uno per l'altro, ma insieme al timone, perché nella vita matrimoniale ogni io possa diventare noi. Amatevi sempre come oggi, da fare invidia. Vi auguro ogni bene. I love you too. Testimone di nozze della coppia dei fighi più fighi del mondo. I feel the love. Feel the love.